C'è stata un'altra chiamata Chi ha chiamato? Le due gemelle E cos'hanno detto? Eh, non so se è il caso, visto che... Sì, penso di sì Hanno detto di ricordarle che ieri a volte lei ha dimenticato a casa loro La frusta, le mutande di pelle, quelle con le luci E le catene Cos'è questa roba? Eh, cocktail di scampi Come mai così acerbi? Perché sono verdi Che schifo Vuoi che ce ne andiamo e ti porto in un ristorante un po' più triste? Ne conosco uno dove c'è un solo cameriere e è appena morta la madre E lui fra l'altro è un po' malato No, guarda, lasciamo perdere Tanto ormai Perché ormai? Niente Scusa, ti dispiace darlo a me? Scusa, ti dispiace Appertutto A casa ma la magno tutta io Oppure te la tiro sul muso Molla sta fiatina mignotta Torta a casa I confieri ma mazzo Le punta al fiume col bufo E il barcarolo va Senza corrente E quando Cosa risente Hai capito? Allora Ma ricomanno Vieni subito a casa Ma andamia Quella zoccolaccia Quella brutta burina Altrimenti vengono Le cavolocchi Capito? Il barcarolo va Ooooooh !